L'uomo è nato per soffrire. E ci riesce benissimo. Ci adattiamo a tutto. Ma guai a saperlo prima. Niente ci fa perdere più tempo della fretta. Donne, diavoli senza i quali la vita sarebbe un inferno. La bellezza si vede, il fascino si sente. La verità è più facile dirla che conoscerla. Quando un'alba o un tramonto non ci danno più emozioni, significa che l'anima è malata. Com'è difficile parlar bene di qualcuno in sua assenza. C'è una sola cosa peggiore di un amore che finisce, uno che ricomincia. Ci sono matrimoni felici, ma non ci sono matrimoni perfetti. Chiediamo agli altri quelle cose che preferiremmo non fare se venissero chieste a noi. Niente mi fa più ridere di chi vuol farmi ridere a qualunque costo. L'Italia, un paese che sta in piedi perché non sa da che parte cadere. L'ozio è il padre di quei vizi che ce lo fanno amare. Quando si ama, anche la gassosa sa di spumante. Quando non ci si ama più, anche lo spumante sa di gassosa. Il matrimonio nasce da un equivoco che l'adulterio svela e il divorzio risolve. Ricordiamo il bene che abbiamo fatto e il male che ci hanno fatto. Scendere a compromessi è un modo come un altro per salire. Se tutti si sposano vuol dire che nel matrimonio qualcosa di perverso c'è. La fortuna è il nome che diamo al successo altrui. Non si è mai felicemente sposati. O si è felici o si è sposati. L'italiano non giudica i politici per quello che fanno o non fanno nell'interesse della nazione, ma per quello che fanno o non fanno nell'interesse suo. La differenza fra la donna disonesta e l'onesta è che, di solito, la prima è bella. Diamo volentieri una mano a chi sta in basso purché non salga troppo in alto. Per sentire e conoscere quel che abbiamo dentro, dobbiamo soffrire. Senza dolore la vita sarebbe stupida, anche se troppo dolore può renderla insopportabile. Le lodi che più piacciono agli uomini sono quelle immeritate, perché gli fanno credere di possedere le virtù che non hanno. Il paradiso è pieno di santi che non hanno avuto abbastanza occasione di peccare. L'italiano vorrebbe più leggi per avere più occasioni di trasgredirle. Siamo un regime che non diventa dittatura perché corretto dall'anarchia di tutti. Lo scettico è un aspirante cinico che non ha il coraggio di diventarlo. Adulterio, si tradisce una volta, si tradisce due, e poi ci si domanda perché si è aspettato tanto. Gli italiani sono estremisti solo a parole, e solo al bar, in piazza, allo stadio, amano il quieto vivere, anche se gli piace vivere a modo loro.
I terremoti li sopportano solo in casa altrui, finché possono fare i propri comodi e comodacci, non fanno rivoluzioni. L'uomo fa il bene non tanto perché è buono, ma perché vorrebbe esserlo. L'opinione pubblica non ha quasi mai opinioni. È più facile che sia furbo un cretino che un intelligente. Giurare eterno amore è come giurare sulla propria immortalità. Non siamo noi a pensarla come gli altri. Sono gli altri a pensarla come noi. Il buon senso è spesso la virtù di chi non ne ha altre.